Signori e signore, buonasera, grazie di essere qui per questa sicuramente interessante conferenza che ci racconta di uno dei temi più fantastici, no? Come è nata la vita. Come è nata la vita sulla Terra e forse nell'universo. Questo non lo sappiamo ancora. No. Tema che non ha solo sfaccettature scientifiche, ma potrebbe avere sfaccettature filosofiche, se non addirittura religiose. Ma noi ci limiteremo agli aspetti scientifici. Io ringrazio moltissimo il professor Antonio Lazcano che ha voluto essere qui e per non perdere del tempo lascio la parola al socio Ugliengo che definirà un breve profilo, perché in effetti io mi ero preparato, avevo sul PC il suo curriculum vitae. No, l'ho ripassato, ce l'ho qui. Cioè io sono abituato quando poi parlo a mettermi le cose sul computer, sul telefonino. È veramente lungo, quindi lascio a te. Grazie e buon pomeriggio. Grazie e benvenuti. Per me è un grande onore, un privilegio dire due parole proprio sul profilo scientifico di Antonio Lazcano, per non togliere tempo alle cose interessanti che ci dirà. Infatti è una mission impossible riferire di tutte le cose di cui si è occupato. È attualmente professore emerito presso l'Università Nazionale Autonoma del Messico, l'UNAM, dove dirige il laboratorio di origine della vita. Antonio è specializzato in biologia evolutiva e ha dedicato oltre 35 anni allo studio dell'origine e dell'evoluzione della vita. È noto per le sue ricerche sulla chimica prebiotica, sul mondo pre-RNA, sull'evoluzione delle vie metaboliche nei microrganismi primitivi. È una persona straordinaria dal punto di vista anche delle opportunità che è riuscito a realizzare conoscendo di persona Alexander Ivanovich Oparin, Stanley Miller con il quale ha collaborato, Lynn Margulis, insomma scienziati del massimo livello nello studio dell'origine della vita. Dato che oggi è molto comune citare la bibliometria di cui si parlava prima, insomma ha pubblicato oltre 200 articoli e ha migliaia di citazioni. Naturalmente dico solo una cosa che per chi fa scienza è abbastanza importante: ha pubblicato mi risulta 14 Science e 4 Nature, quindi come dire sono riviste che danno un po' la misura dell'impatto della sua ricerca nella biologia evolutiva, insomma. È stato membro del comitato consultivo della NASA per l'origine della vita e presidente della Gordon Conference on Origin of Life e ha ricevuto ben 3 dottorati honoris causa e numerosi premi, tra cui sicuramente forse il più bello, il Charles Darwin Distinguished Scientific Award nel 2013 e la medaglia Guillain-Boudet del Collège de France nel 2018 e dal 2014 è membro del Colegio Nacional, che è la principale istituzione culturale messicana. Questo diciamo è quello che volevo dirvi brevemente. Aggiungo diciamo che Antonio Lazcano è una persona diciamo squisita, di cultura vastissima. Sicuramente camminando in Torino mi diceva lui quali erano le ragioni per cui un certo palazzo era di un certo modo, o la storia di Torino che conosce certamente meglio di me. Poliglotta, oggi ci farà la cortesia di parlare in italiano e niente, ti do la parola. Grazie Antonio. Grazie. Professore Mezzalam, professore Ugliengo, cari amici, la prima cosa che devo dire è che io non parlo veramente italiano, parlo una misura fra l'espagnolo e l'italiano, perché da bambino mi piaceva moltissimo l'opera, abitavo a casa della mia nonna e
mi sembra che utilizzo ancora qualche parole proprio della Traviata o di Turandot, ma non dell'italiano contemporaneo. Mi devo scusare per questo. Allora, per me è un grande piacere, un grande onore parlare con questa sera di la chimica prebiotica e di origine della vita. Ho tenuto la grande fortuna di diventare amico di Stanley Miller, di lavorare moltissimo con lui e tenuto anche la possibilità di capire tutte le premesse prima del suo esperimento, la epoca non soltanto ricerca scientifica, ma anche politica e sociale dove lui ha fatto l'esperimento, giusto nell'epoca del maccartismo agli Stati Uniti, e anche la situazione così difficile che lui ha trovato per visitare la Unione Sovietica, quando aveva una Unione Sovietica, invitato per Oparin. Ma anche sono sempre sorpreso di guardare l'impatto psicologico che ha avuto su un giovanetto, Stanley Miller, che aveva 22 anni, quando da subito è diventato molto conosciuto, molto famoso. E aspetto di trasmettere questa sera a lei tutta questa sensazione. Allora, tutta la storia deve cominciare, tutta la storia dell'esperimento di Miller deve cominciare con un libro che Oparin ha pubblicato, la prima edizione, 101 anni fa. Il primo libro di Oparin, che si chiamava anche L'origine della vita, è apparecchiuto in Mosca in una epoca dopo la rivoluzione bolsceviche, ma prima della dittatura di Stalin. È una epoca che voi puoi leggere in Walter Benjamin, in tutte le poete, le musici, l'avanguardia intellettuale e scientifica dell'epoca. E per me il libro di Oparin rappresenta la maniera in che la società russa voleva guardare i problemi scientifici con un visto diverso al primo. Oparin dopo ha pubblicato una seconda versione del suo libro che si chiama anche L'origine della vita nel 1936, tradotto all'inglese nel 1938, e la cosa più rivoluzionaria, più diversa della sua proposta è che i primi organismi non erano autotrofi, e questo va contro il contraccorso dell'idea dominante nell'epoca, e lui ha proposto che i primi organismi erano infatti eterotrofi e si avevano formato e la nutrizione era delle molecole organiche che si trovavano all'ambiente primitivo. Per scrivere il suo libro, Oparin ha fatto una cosa veramente spettacolare per un ricercatore giovane di biochimica, perché lui ha parlato con i planetologi, con astronomi, con le chimici, con le paleontologi, e ha concluso che la Terra primitiva non aveva ossigeno libero, non aveva ossigeno nell'atmosfera libera. E lui ha proposto che da un'atmosfera riducente era possibile la sintesi abiotica dei composti organici, la sintesi e l'accumulazione. Dopo Haldane ha chiamato questo il brodo primordiale, e come Oparin si aveva formato nella tradizione hegeliana, che pensava che l'eredità, anche il metabolismo, si trovavano al protoplasma, un concetto che abbiamo dimenticato, che oggi si trova nei libri della storia della biologia, ma che all'epoca rappresentava la possibilità non reduzionista di capire la vita come l'interazione di diverse molecole, e Oparin ha preso l'idea dei coacervati come un modello di laboratorio. Lui non ha proposto l'idea dei coacervati, ha proposto l'idea di utilizzare come un modello di laboratorio l'antecessore,
antecedente, grazie, del protoplasma. E per Oparin, che non ha parlato di acidi nucleici, perché all'epoca nessuno sapeva il ruolo ereditario degli acidi nucleici, ha proposto che il metabolismo, il primo metabolismo fermentativo si è sviluppato in questo conservato e ha dato origine alle primi batteri fermentativi e anaerobici. Il libro ha provocato una grande commozione nel mondo scientifico quando è tradotto all'inglese, ma nel 1938 la seconda guerra mondiale aveva cominciato con la rivolta di Franco in Spagna e chiaramente la comunità scientifica non aveva tempo per pensare, per lavorare sull'origine della vita. Ma dopo la guerra Harold Urey, che era un personaggio veramente straordinario, aveva ricevuto il primo premio Nobel per la sua scoperta del deuterio, ha deciso di lasciare tutta la ricerca relazionata con la guerra, con lo sviluppo dell'arma bellica. Non si deve dimenticare che lui aveva lavorato nel progetto Manhattan e è andato come professore, distinguished professor, all'Università di Chicago. E per lui, una volta me lo ha detto, una lunghissima conversazione molto, molto carina per me, mi ha detto che la cosa più lontana della guerra atomica è l'astronomia cosmica, la chimica cosmica, e lui voleva capire la composizione chimica dell'atmosfera e della Terra primitiva. Allora lui ha sviluppato un argomento che trovo molto elegante, molto semplice, è che se la Terra insieme con il sistema solare si è formato da una nebulosa interstellare che si è condensato, e la composizione chimica della Terra primitiva deve essere così come la di una nebulosa interstellare, dove l'idrogeno è l'elemento più abbondante. E lui ha concluso in un articolo che ha pubblicato in los Proceedings of the National Academy of Sciences che il carbono si trovava come metano, il nitrogeno come ammoniaca, l'ossigeno come acqua, e il solfo come acido solfidrico, e che non aveva molto CO2. C'era CO2, grazie. E Urey ha fatto un seminario sul suo modello dell'atmosfera all'Università di Chicago, e la stessa aneddota me l'hanno raccontato due persone che all'epoca erano studenti dell'Università di Chicago. Uno era Carl Sagan, l'astronomo, che sempre era alla prima fila, una cosa di personalità, e Stanley Miller, che si trovava al fondo della sala. E la stessa aneddota è che quando Urey ha concluso il suo seminario, la sua conferenza, un nombre della sala ha detto: Harold, do you know that the same idea was proposed by a Russian biochemist named Oparin? E Urey ha detto no, non lo sapeva, per caso è interessante sapere se il modello di un'atmosfera così è importante per l'origine della vita. E qualche mese dopo, un giovanetto, Stanley Miller, che all'epoca aveva 22 anni, aveva cominciato il suo studio di dottorato, ha parlato con Urey e le ha detto: io voglio fare la mia tesi di dottorato su questo problema. E Urey le ha detto no. Non perché non abbiamo la certezza dei risultati, e un professore deve sempre dare a un studente un progetto dove è possibile ottenere il dottorato subito. E ha avuto una lunga discussione e alla fine Urey le ha detto: ti posso dare 6 mesi per ensayare il progetto. Sì, tu puoi continuare, e se no c'è un cambiamento di progetto. E Stanley Miller ha fatto il disegno di un apparato che era molto semplice, 2 matrasci, uno superiore dove aveva idrogeno, ammoniaca e metano, e uno inferiore con acqua bollente.
bollente, grazie. E la misura del gas era con una scintilla elettrica per simulare l'effetto di fulmini nella terra primitiva. E Stanley Miller ha fatto l'esperimento, era molto emozionato, molto commosso con i risultati, ma ogni volta che noi le facevamo la domanda a Stanley che è successo con l'apparato, ha detto lui è buttato perché era molto difficile da limpiare, ma la istruzione per ripetere l'esperimento sono così precisi e molti abbiamo fatto l'esperimento. Questa è due fotografie dell'esperimento che lo ha ripetuto, grazie, ripetuto William Shove all'Università di California in Los Angeles, e poi puoi guardare il punto zero, dove infatti si può guardare la scintilla fra le due elettrodi, e 5 ore dopo puoi guardare come la composizione all'interno dell'apparato è cambiato, la densità, il colore, chiaramente cambiato. E Stanley Miller ha preso una mostra di liquido che si è accumulato, ha fatto in carta un cromatogramma in carta e ha scoperto 5 amminoacidi. E lui era molto commosso, le ha mostrato a Harold Urey. Harold Urey ha detto magnifico, dobbiamo scrivere il rapporto e inviarlo alla rivista Science. E Stanley Miller ha scritto il rapporto e ha preso il suo nome primo e dopo il di Harold Urey. E qui abbiamo una mostra di eleganza e di generosità intellettuale, perché Urey, quando ha guardato il manoscritto, la prima cosa che ha fatto ha tagliato il suo nome e le ha detto: senti Stanley, sei tu che hai fatto l'esperimento, sei tu che hai fatto l'analisi, sei tu che aveva l'idea, sei tu che hai il merito della reputazione. Questo si è perso. Ma mostra il valore valori etici di Harold Urey. E Stanley Miller ha inviato l'articolo a Science e ha ricevuto qualche giorno dopo la cartolina. Oggi è sempre per la posta elettronica: "We thank you for the submission of your paper". Ma Stanley Miller era molto felice perché il suo esperimento il rapporto era in Science. 3 settimane dopo, Stanley Miller guardava il New York Times, l'edizione di domenica, e ha letto un piccolo rapporto che diceva: guardando indietro di 2 miliardi di anni, nei laboratori dell'Università Statale dell'Ohio, il dottore Waldman McNevin e i suoi collaboratori stanno ricreando le condizioni della Terra di 2 miliardi di anni fa, molto prima che ci fosse vita su questo pianeta. Un scopo dello studio, spiega il dottore McNevin, è rispondere a questa domanda scientifica: l'estrema complessità dei composti chimici si è sviluppata prima della comparsa della vita o è stato il risultato del processo vitale? Alcuni degli esperimenti hanno portato i ricercatori alla conclusione che il calore naturale, la luce e l'elettricità potevano causare reazioni chimiche altamente complicate prima di che gli organismi viventi si svolvero. Sono stati utilizzati anche fulmini artificiali perché ci sono prove che i fulmini erano quasi continui nel primo giorno sulla Terra. Una scintilla da 100.000 volt inviata attraverso una atmosfera contenente metano, il gas di palude, e vapore e acqua ha prodotto solidi resinosi troppo complessi per le analisi. Quando Stanley Miller ha tenuto un ictus, perché era la sua tesi, e da subito le ha scritto a Harold Urey. La lettera, tutti i documenti originali che presenteremo si trovano all'archivio di Stanley Miller all'Università di California in San Diego. Le ha scritto una lettera che è questa, un giorno dopo, che ha letto al New York Times, e dice: caro dottor Urey, gli mando un ritaglio che ho visto in questo numero del New York Times di domenica. Non so bene cosa debba fare ora, poiché il lavoro è in sostanza la mia tesi. Una volta che Urey ha guardato il ritaglio, ha diventato infuriato e le ha detto a Stanley Miller: deve prendere,
recuperare il tuo manoscritto di Science e si deve inviare al Journal of the American Chemical Society, che è una rivista veramente buona. E Urey le ha detto alla segretaria: send Miller's papers to Journal of the American Chemical Society. Il capo di Science, il grande editore di Science, il jefe, l'editore di Science, è diventato molto preoccupato e le ha scritto una lettera a Stanley Miller dove le dice: although your paper, A Production of Amino Acids Under Possible Primitive Conditions, was submitted to us by Harold Urey, developments of the last few days prompt me to turn to you as the author of this paper to seek your advice and instructions. E le ha detto: se lei mi dà otra volta il suo manoscritto, lo possiamo pubblicare in Science come l'articolo principale. E allora Stanley ha parlato con Urey e Urey le ha detto: d'accordo, deve tornare il manoscritto a Science. E Stanley Miller ha inviato un telegramma a Science dove diceva a Jacques: please return manuscript mail March 13 by Harold Urey entitled Production of Amino Acids. A mistake was made in sending it to you. Regret this inconvenience to you. E a fine l'articolo è pubblicato in Science senza problema. 3 settimane dopo la pubblicazione del modello della doppia elica del DNA pubblicato per Watson e Crick in Nature. E questo mostra l'atmosfera dell'epoca, l'atmosfera intellettuale, non l'atmosfera del riduttrice, dell'epoca in la scienza. E l'attenzione che Stanley Miller ha ricevuto per la pubblicazione è stata straordinaria. Non soltanto per la comunità scientifica, ma anche per i reporters, per i media in generale. E questo mostra come tutti quanti sono interessati all'esperimento di Miller, ma Miller era molto timido, e da subito trovarsi sulle spotlight, non so come si dice in luce della ribalta. Per lui ha diventato una grande tensione e ha deciso di dimenticare la ricerca e diventare un pittore. E ha fatto una sola pittura, è questa, e devo dire che la copia è migliore che l'originale. Se l'ha mostrato alla sua cugina, che era una artista professionale, e lei gli ha detto, una donna bravissima che ho conosciuto, e lei gli ha detto: Stanley, mi sembra che tu devi tornare alla ricerca. Lui ha tornato di volta al laboratorio, ha ottenuto il suo dottorato senza nessun problema e ha cominciato una carriera accademica, primo a Caltech, dopo all'Università di Columbia e dopo è andato all'Università di California in San Diego, invitato per Harold Urey quando l'università è fondata. Allora, 15 anni fa io facevo un sabbatico al laboratorio di Stanley Miller e una mattinata lui è arrivato al mio ufficio molto felice perché aveva ricevuto una lettera del Museo di Storia Naturale di South Kensington in Londra con l'offerta di comprare per un grande prezzo i campioni dell'esperimento originale. E io le ho detto: Stanley, ma chiaramente tu non lo hai e tu non lo c'è ancora. Lei mi ha detto: oui. E mi ha detto: sì, io ce l'ho. Abbiamo andato al suo ufficio e lui aveva ogni campione di ogni esperimento che lui aveva fatto per più di 50 anni. Tutti gli esperimenti, con un registro molto meticoloso dove puoi guardare la composizione dell'esperimento, si era pubblicato a Biochemica e Biofisica Acta, con una descrizione impeccabile. E io le ho detto: che cosa succederà?
con questa collezione. Lui era pronto per andare in pensione e aveva un problema con la Università di California in San Diego perché l'archivio non era pronto per ricevere tutti questi campioni, non aveva lo spazio e lui era molto preoccupato. Allora io le ho detto a Stanley, questo deve finire in buone mani, in buone mani. E in questo punto lui mi ha detto, finirà a buone mani, e mi ha dato come regalo tutta la collezione, che io ero veramente commosso e ho preso i campioni del primo esperimento, che questo lo ho lasciato sulla borsa della mia giacca, e come San Diego è vicinissimo alla città del Messico, e io facevo ogni mese un viaggio per guardare il mio laboratorio. Al Messico si dice che quando il gatto non sta, i ratoni si aprovechano. Se il gattino non si trova, i topi balla. Sì. E io ho portato questo, l'ho guardato in casa mia, e una volta dopo Jeff Beida, il secondo studente del dottorato di Stanley Miller, e io siamo invitati a fare una conferenza a Austin, a Texas. Una notte prima le ho mostrato a Jeff Beida questo, e mi ha detto, e perché non facciamo l'analisi con le tecniche contemporanee di campioni per guardare se c'è un'altra cosa. E mi è paciuta una ottima idea, ma voi puoi immaginare a un messicano attraversando la dogana americana con un campione di un povero bianco di una composizione strana. Allora io lo che faccio è comprato un libro, ho fatto un buco all'interno del libro, ho lasciato il campione e l'ho inviato per la posta rapida, la posta DHL. E quando i campioni si trovavano al laboratorio di Beida, io sono andato all'Università di California in San Diego, abbiamo fatto l'analisi e siamo veramente felici perché abbiamo scoperto più di 15 aminoacidi, anche amini e altri composti. Questo è facile da capire perché oggi lo sviluppo tecnico di analisi chimico è più sofisticato che all'epoca di Stanley Miller. Abbiamo infatti scoperto tanti composti. Allora, come sappiamo che questo esperimento è un buon modello della Terra primitiva? Si deve ricordare che la Terra è un pianeta geologicamente molto attivo e non abbiamo nessun registro geologico delle rocce, dei sedimenti le più antichi. Le rocce, grazie. Più antichi. Ma come era la composizione? Ma non dobbiamo dimenticare che il nostro pianeta si è formato da una nube di materiale interstellare per un processo di condensazione. Infatti la Terra ha 4,6 miliardi di anni e tutte le evidenze indicano che la vita ha apparecchiuto quando la Terra era ancora giovane, ma si deve dimenticare che la Terra è formata da un processo di accrezione di comete, di asteroidi, di meteoriti, e se puoi sviluppare un modello della composizione chimica della Terra primitiva, se facciamo la comparazione della composizione chimica di asteroidi, di meteoriti, di comete, delle nubi interstellari, è una composizione teorica o una composizione analitica. E per esempio qui al laboratorio all'Università di Torino c'è un grande gruppo che fa i modelli teorici di guardare l'importanza delle superfici catalitiche con derivati dell'acido cianidrico, e questo mostra chiaramente che è possibile la sintesi e accumulazione di molecole organiche nel medio interstellare. E non si deve dimenticare che la Terra è il risultato di questo processo di accrezione.
abbiamo alla nostra disposizione le mostre di queste materiali. Abbiamo guardare l'asteroide, si deve ricordare la missione giapponese che ha preso un pezzo di un asteroide, lo ha portato alla Terra, si è incontrato uracilo, aminoacidi, diversi composti, e possiamo analizzare il materiale cometario a distanza, o Danny Glavin e Jason Dworkin della NASA hanno fatto l'analisi di polvere di cometa e hanno trovato lisina. È possibile sapere la composizione. Allora lo che noi abbiamo fatto è abbiamo analizzato la composizione del meteorito Murchison, un meteorito ricco in carbono di 4,6 miliardi di anni. Abbiamo fatto la comparazione, abbiamo analizzato gli aminoacidi idrofobico, aspartico, glutamico, alanina, eccetera. E si può guardare come la composizione in senso qualitativo, anche quantitativo, è molto simile. E questo è una indicazione indiretta di che infatti i nostri esperimenti della Terra primitiva è un buon modello, sempre con limitazione, ma è un buon modello della chimica prebiotica. Abbiamo pubblicato il risultato in Science e lo hanno accettato senza nessun problema. Abbiamo scoperto aminoacidi biologici, abbiamo scoperto altri aminoacidi che non si trova oggi agli organismi, per esempio la isovalina o la norvalina non si trovano, e questo mostra che ha avuto un processo di selezione di aminoacidi presente nell'entorno primitivo, e che non tutto quello che si è sintetizzato si è incorporato ai primi organismi. Eravamo veramente contenti con questo, ma dopo qualche anno un altro collega, un altro amico che lavora in Origine della Vita, Dave Dimmer, mi ha chiamato e mi ha detto: tu hai letto i libri di Dan Brown? E io gli ho detto: no, veramente no, è una letteratura per un viaggio lungo in aereo, e lui mi ha detto: deve leggere da subito il suo libro che si chiama Origine, che ha pubblicato 3 mesi fa. Ho comprato il libro, devo confessare che non l'ho letto tutto, ma ho trovato che lui ha preso il nostro esperimento di Science e lo ha incorporato alla sua novella. Dice Edmond, che è un personaggio un poco strano della novella: tuttavia, come molti di voi sapranno, l'esperimento Miller-Urey falli. Produce alcuni aminoacidi, ma niente di assomigliarsi alla vita. Miller e Urey alla fine hanno abbandonato il loro esperimento. La comunità religiosa tirò un sospiro di sollievo e la comunità scientifica tornò al tavolo di disegno. Fece una pausa e con un lucchicchio divertito negli occhi. Ovvero fino al 2007, quando ci fu un sviluppo inesperato. Edmond raccontò ora la storia di come le viale alimentari del test Miller-Urey erano state scoperte in un armadio all'Università di California di San Diego dopo la morte di Miller. Questo non è vero, perché Miller me lo aveva dato prima di morire. Gli studenti di Miller avevano rianalizzato i campioni utilizzando tecniche contemporanee molto più sensibili, questo è vero, tra cui la cromatografia liquida e la spettrometria di massa, e i risultati erano sorprendenti. Apparentemente l'esperimento originale di Miller-Urey aveva prodotto molti più aminoacidi, questo è certo, e composti complessi di quanto Miller fosse stato in grado di misurare all'epoca. La nuova analisi della fiale aveva persino identificato diversi composti basi associati, i mattoni dell'RNA e forse al fine del DNA, e questo non è vero, perché ogni volta che noi abbiamo ripetuto l'esperimento di Miller non possiamo produrre le mattoni di RNA o del DNA.
Se si utilizza acido cianidrico, sì possiamo polimerizzarle e sintetizzare adenina, guanina, la 6,2-cis e aminoadenina, ma nessuna volta alle stesso. E se puoi sintetizzare con la formamidina, con l'acido cianidrico e con ammonia, è l'esperimento che il mio amico Ernesto Di Mauro, Raffaele Saladino hanno fatto, ma nell'esperimento di Miller no. Questo è all'espagnolo si dice una licencia letteraria, che davvero non corrisponde alla realtà della ricerca, ma l'impatto dell'esperimento ha arrivato a una novella e perché no. Allora, il contesto scientifico dell'esperimento di Miller mi sembra che è molto importante guardare per capire l'importanza dei suoi risultati. Miller ha fatto l'esperimento, lo ha pubblicato allo stesso anno che Watson e Crick hanno pubblicato il modello della doppia elica. Il modello della doppia elica ha cambiato la ricerca in biologia. Per caso la biologia è diventato molto riduzionista, ma chiaramente non è possibile sviluppare una teoria sull'origine della vita se non si guarda l'importanza degli acidi nucleici. In questo senso si può dire che durante i primi 20 anni dopo l'esperimento di Miller, tutti i tentativi di origine della vita furono plasmati in misura considerabile, hanno stato influenzati per il fatto che da primo la biologia molecolare, la biologia evolutiva era riconosciuta come un campo di lavoro legittimo, due per la scoperta del dettaglio della replicazione del DNA e della biosintesi di proteina, e in un senso della burocrazia scientifica, della amministrazione della ricerca, per la creazione della NASA nel 1958 e lo sviluppo del programma spaziale, perché dopo l'origine della NASA, la NASA ha deciso di appoggiare tutta la ricerca sull'origine della vita. Questo, oggi, in questo momento, rischiamo che si può perdere. Perché ieri un amico della NASA mi ha detto che il governo del presidente Trump pensa di tagliare i soldi della NASA in un 53% e chiaramente questo diventerà una catastrofe per quello che lavorano sull'origine della vita, per questo sistema del grant che si utilizza negli Stati Uniti. Ma lo che è chiaro è che oggi parliamo del mondo dell'RNA come risultato dello sviluppo della chimica decimonónica con tutte queste sintesi spettacolari dell'urea, dell'alanina, delle zuccheri che Oparin ha utilizzato per proponere l'idea di un brodo primordiale, dopo con l'esperimento di Miller, la sintesi dell'adenina di Joan Oró in una simulazione primordiale, e con il sviluppo, la scoperta dei ribosimi, dell'attività catalitica dell'RNA. Parliamo del mondo dell'RNA. Ogni persona ha la sua versione del mondo dell'RNA. È come l'interpretazione politica dell'Italia o del Messico, ogni persona ha la sua interpretazione, è la stessa cosa, no? Ma chiaramente ha avuto un riconoscimento grazie all'importanza dell'RNA nel mondo primitivo. Ma allo stesso tempo che c'è questa influenza scientifica, ha avuto in termini sociopolitici l'influenza dell'atmosfera creata dalla tensione della guerra fredda e l'epoca quando Stanley Miller ha fatto il suo esperimento. Qui la prima cosa che devo dire è che io ho perso l'opportunità di parlare con Stanley Miller il suo mondo interno di un giovane molto timido, nato che si è sviluppato nell'epoca del New Deal del Roosevelt, quando aveva l'idea della cultura per tutti, della ricerca per tutti, ma che è diventato molto famoso all'epoca di McCarthy.
E la cosa che mi fa tristezza è che nessuna volta le ho preguntato la reazione dei suoi amici, dei suoi colleghi, al fatto che le referenze le più importanti nel suo lavoro sono Oparin, un ricercatore sovietico, che non era del Partito Comunista Sovietico, ma era membro del Politburo sovietico, The Physical Basis of Life di John Di Bernal, il professore di Rosalind Franklin, di Francis Crick, di Max Perus, che era un militante molto serioso del Partito Comunista Britannico, e Harold Urey, il suo advisor, che infatti ha rifiutato di parlare con il Comitato di Attività Anti-Norteamericana di McCarthy. Non posso immaginare le tensioni interne che un giovanetto timido, liberale, di centro-sinistra si può trovare in questa atmosfera terribile, ma che mi sembra che ancora abbiamo la possibilità di ripetere. E in questo senso Oparin ha deciso di organizzare il primo convegno di origine della vita in Mosca in 1957 e le ha scritto a Stanley Miller per fare l'invitazione di andare a Mosca. Allora, 1956, andare a Mosca, un giovane come Oparin e come Miller, nell'epoca del maccartismo. Si può immaginare il dilemma. E lui non aveva soldi per pagare il viaggio. E lui non sapeva che fare, ma le ha scritto, tutto questo si trova ancora all'archivio di Stanley Miller o di Harold Urey, le ha scritto una lettera a Harold Urey dove le diceva che cosa devo fare. Questa lettera si è persa, ma abbiamo la risposta nell'archivio di Harold Urey, che è molto commossa, come puoi leggere qui. Non so come consigliarti. Penso che ognuno di noi debba farsi la propria opinione in merito. Gli scienziati nucleari se ne sono andati un po' di tempo fa e se lasceranno andare gli scienziati nucleari negli agli Stati Uniti senza stigmatizzarli. Penso che anche persone innocenti come noi, questo lo trovo terribile, persone innocenti come noi, potrebbero andarsene, ma non sa mai cosa farà un McCarthy in futuro. Allora lo sappiamo. No? Questa situazione davvero è una situazione molto triste. Stanley Miller ha deciso di andare all'Unione Sovietica e come non aveva soldi, le ha scritto alla National Science Foundation e la National Science Foundation le ha detto sì, ma deve scrivere al al Ministero dell'Interno degli Stati Uniti. E lui ha inviato la lettera e dopo la risposta è venuta non del Ministero dell'Interno, ma della United States Atomic Energy Commission. E le dicevano di sì, c'è il permesso di andare, ma con queste restrizioni. Allora, c'è un'aneddota che Stanley Miller mi ha raccontato che la trovo veramente terribile. Lui aveva un'ossessione per la cultura. E come era la prima volta che lui ha la possibilità di andare all'Unione Sovietica, è andato alla biblioteca dall'Università di Columbia e le ha detto alla bibliotecaria, mi puoi dare un libro di letteratura sovietica e russa? E la bibliotecaria le ha dato Dostoevsky, diciamo. Lui ha finito Dostoevsky, lo ha finito, è tornato alla biblioteca. L'altro libro era Pushkin, diciamo, no? E lo ha letto, lo ha tornato e ha tornato per un terzo libro e le ha detto posso leggere Tolstoi? E la signora della biblioteca le ha detto Stanley, questo è il terzo libro di letteratura russa che tu vuoi leggere, mi dispiace, ma devo scrivere un rapporto all'FBI che tu è interessato nella cultura sovietica.
questo mostra questa atmosfera di persecuzione, di paranoia, che per noi è difficile da immaginare, no? Ma questo era il mondo dell'epoca. E Stanley Miller è andato alla Unione Sovietica, è stato al convegno, al suo ritorno agli Stati Uniti mi ha raccontato che ha ricevuto la visita di 3 G-men in l'argot statunitense, government men, gente dell'FBI per caso. Ma questo mostra questa atmosfera dove parlare di un ricercatore sovietico agli Stati Uniti all'epoca era veramente difficile. Allora, l'esperimento di Miller è un modello valido della sintesi prebiotica. Oggi sappiamo che per caso aveva molto CO2 nella terra primitiva, non tanto metano, e per caso il CO2 era molto abbondante, e sappiamo, come è raccontato, che posso formare aminoacidi, ma allo stesso tempo è difficile di formare le matone degli acidi nucleici. Non sempre abbiamo una compatibilità dei modelli per formare un composto o altro. Non sappiamo se veramente la chimica prebiotica che sappiamo è compatibile con le ipotesi del mondo del RNA, e non si deve dimenticare che il zuccheri per polimere diventa caramello, come si dice? Sì, caramello. Al Messico sì, il caramello del flan napolitano, infatti. E con questo perdiamo la possibilità di tenere un acido nucleico RNA o DNA. E in questo punto io posso finire la charla, la conferenza, raccontando sì, abbiamo tutte queste limitazioni, ma non dobbiamo dimenticare che Stanley Miller era il primo che ha fatto la prima simulazione della chimica prebiotica per capire la formazione della zuppa primitiva. Era giovane, tenia audacia intellettuale, era chiaramente certo della chimica che lui sapeva, ma prima di finire c'è l'obbligazione di parlare di un altro libro che mi ho incontrato per caso in una libreria in Madrid. Harry Mulisch, il libro si chiama The Procedure. Non so se è pubblicato in italiano, ma è un libro molto commosso, dove è una novella, dove si racconta tutti i sacrifici e il piacere che noi abbiamo quando facciamo la ricerca. E racconta, per dire una cosa, come per tanti di noi è necessario sapere se continuo con una vita personale di rapporto con l'amore, i figli, o se la ricerca è così demandante. Vincolante, e persiamo tante cose delle vite personali. È un libro che io veramente fa la suggerenza a tutte le giovani di leggere, perché è davvero molto commosso. E nel libro, davvero l'ho trovato per caso, ho scoperto che si parla dell'esperimento di Miller. Quando ho comprato il libro e se lo ho regalato a Miller, lui era molto sorpreso perché non sapeva che era parte di una novella. E se puoi guardare il racconto del libro. Sono nato nel 1952, ma la mia nascita filosofica è avvenuta quindi nel 1953, anno cruciale per la microbiologia. Fu allora che Watson e Crick costruirono il loro modello della molecola del DNA, la famosa doppia elica. Nel mio anno filosofico di nascita è stato condotto un altro notevole esperimento al quale sono anche strettamente legato. Negli anni 40, provocato da un scienziato sovietico, Oparin, che fu un dibattito sull'origine della vita sulla Terra.
E il suo scopo ovviamente era, dopo Darwin, di eliminare Dio in modo ancora più definitivo. Questo non è vero, ma è una licenza poetica, no? E continua. Tutti eravamo d'accordo nel ritenere che un ruolo importante nell'origine della vita abbiano avuto i 20 amminoacidi, i mattoni delle proteine. Ma come mi sono originati? Un studente impudente, Stanley Miller, ebbe un'idea geniale che non viene in mente a una persona sensibile. Proviamoci, disse. Con il tipo di attrezzatura chimica che ogni adolescente curioso ha nella sua soffitta, ha simulato la presunta condizione dell'atmosfera terrestre in quel momento con idrogeno, metano, ammoniaca, fulmine, eccetera, e ha fatto volare scintille attraverso la sua miscela. E tu cosa ne pensi? Dopo appena una settimana è stato in grado di dimostrare la formazione di tutti i tipi di amminoacidi essenziali, lo quale non è vero. Io stesso non posso lamentarmi con il mio eubion. Dopotutto anche il Papa ha messo in guardia l'umanità contro di me, ma quella semplicità pura e elegante dell'esperimento di Miller risveglia in me una rispettosa ammirazione e mi sembra che tutti siamo d'accordo che quella pura, elegante semplicità dell'esperimento di Miller risveglia in me una rispettosa ammirazione. Grazie tanti. Grazie. Ringrazio moltissimo per questa interessantissima conferenza. Grazie. Che ha un po' di storia, non solo scienza, ma anche storia. Sì. Perché la storia poi è fondamentale nel capire i fenomeni. Sì, sì, d'accordo. C'è qualche commento, qualche domanda, qualche osservazione? Là in fondo. Prima di tutto grazie mille per la bella conferenza. Solo una domanda. Il fatto che sostanzialmente gli stessi tipi di composti, diciamo in proporzioni paragonabili, siano stati trovati in un esperimento che forse non rappresenta completamente le condizioni della vita primitiva, ma anche in meteoriti, non sposta, probabilmente l'ha fatto ovviamente, lo scenario della formazione degli amminoacidi dalla Terra primitiva allo spazio, considerando che probabilmente un meteorite è più rappresentativo delle condizioni dello spazio interstellare? Sì, questa è una domanda molto interessante, ma mi sembra che la risposta corretta si può trovare in tutte le fotografie della NASA, dell'Agenzia Spaziale Europea, giapponese. Ogni sappiamo che la storia primitiva di tutto il sistema solare è stata dominata per le collisioni. Questo è vero per la Luna, ma è così vero per Mercurio, anche per Marte, per il satellite dei pianeti esteriori. E chiaramente questo mostra che la possibilità che la Terra primitiva ha ricevuto una grande quantità di composti organici sintetizzati fuori en las condiciones como en el experimento teórico, anche di laboratorio, della simulazione teorica del laboratorio, è possibile l'accumulazione di composti organici. Questo ha risultato in un dibattito molto forte con i miei colleghi americani, che hanno detto che è molto più importante la sintesi locale o la contribuzione spaziale. Io penso che dobbiamo sviluppare una visione eclettica. Al Messico si dice quello che non ammazza ingrassa. Se c'è più di composti disponibili alla Terra primitiva, bravo e migliori.
Qualche altra? Inizio anni 60, questo prima, nel 53, 4, questo ha creato uno sconvolgimento anche in altri campi filosofici e via di scherzo. Mi ricordo il caso della necessità di Monod, biologo, no? Cioè che ha cambiato proprio tutta la prospettiva, no? Su cui poi si sono evolute le scienze successive. Quindi concordo sul fatto che forse il titolo condizioni dell'atmosfera della Terra primitiva, forse condizioni dello spazio primitivo, può darsi. Certamente l'esperimento però ha detto che tutte quelle robette lì si formavano da sole, no? In opportune condizioni magari nello spazio, magari nella Terra, magari basta sapere, no? Ecco, però quello ha cambiato totalmente, è una rivoluzione altro che copernicana questa, no? Quell'esperimento lì, che è un esperimento semplicissimo, geniale, ecco, punto. Questo è un commento. Le ringrazio, infatti c'è un libro che ha pubblicato 30 anni fa, la MIT Press in combinazione con la National Academy of Sciences Press, che si chiama Copernican Turning Points in Science, e racconta giusto le scoperte della proposta del modello della doppia elica, l'esperimento di Miller, il lavoro di la interazione fra le cellule del sistema nervoso, chiaramente è molto chiaro. Allora, qui per me la cosa interessante è che alla epoca, dopo la seconda guerra mondiale, ha avuto agli Stati Uniti un personaggio, all'epoca della guerra mondiale, un personaggio bravissimo che si chiamava Vannevar Bush. Vannevar Bush è un personaggio del film Oppenheimer. Si ricorda che al fine della pellicola c'è un signore molto gentile alla quale la signora Oppenheimer lo saluta. Lei non ha salutato a Teller, che era terribile, ma saluta un personaggio che è Vannevar Bush. Vannevar Bush le ha proposto a Roosevelt la interazione fra il governo, la industria privata e la università per il sviluppo di armi all'epoca della guerra. E dopo ha detto sì, la ricerca ha servito per ganare la guerra, deve servire per mantenere la pace. E in questo punto si è sviluppato la politica di dare grande quantità di soldi alle università. Questo ha provocato la creazione di tanti dipartimenti di ricerca, soldi per borse per gli studenti, contratti per investigatori e chiaramente il sviluppo della biologia molecolare, della geofisica moderna del pianeta, dell'origine e l'evoluzione della vita sono risultato di questa visione, no? Grazie. Chiara, in italo-spagnolo ma comprensibile, molto comprensibile. Devo fare una domanda. Cioè, in tutti gli esperimenti che sono stati fatti dopo Miller, no? Cioè scarica elettrica, anaerobiosi, cioè metano, anidride carbonica, eccetera, non c'è mai nessuno che non ha messo un terzo componente, che sicuramente in epoca prebiotica, con un oceano profondo, eccetera, cioè i catalizzatori, le rocce di silice, per esempio, sono dei potenti catalizzatori che potrebbero catalizzare la formazione da amminoacidi a prodotti più complessi. Grazie. Sì, a me mi piace moltissimo guardare i risultati di esperimento di simulazione con silice, con le metal. Abbiamo un risultato pubblicato
una settimana fa, 2 settimane fa, di come l'interazione fra le oligopeptidi con metalli incrementa la sua resistenza alla degradazione per la luce ultravioletta. E io credo che, devo dire prima una cosa, l'esperimento di Miller è un esperimento che chiaramente è una semplificazione, ma che suppone una omogeneità della Terra primitiva, la stessa atmosfera a tutto il pianeta. Oggi la tendenza che abbiamo alla ricerca è la riconoscenza del microambiente associati con silica, associati con metalli, l'associazione all'interno dei liposomi e la possibilità di un ambiente più riduttore che altri. Da più in più abbiamo tornato alla diversità che osserviamo al pianeta. Il pianeta non è omogeneo, è un pianeta con una zona fredda, una più calda. Questo di più in più si è sviluppato. Allora, è vero che io non guardo silicati nella composizione oggi di nessun organismo, ma chiaramente, come ha detto Albert Eschenmoser 10 anni fa, è possibile che questi sistemi di argilla, dei liposomi, di eccesso di metallo, hanno creato le condizioni per l'apparizione di un sistema polimolecolare replicativo. E dopo è disparuto. E questo mi sembra che è una visione molto logica con quello che sappiamo dalla Terra primitiva, che non è tanto. L'altra cosa che per me è davvero molto carino è leggere che la prolina, un amminoacido semplice, è un grande catalizzatore. La prolina è un'aldolasa, è una microaldolasa. E quando pensiamo in un catalizzatore primitivo non dobbiamo pensare in una molecola di RNA molto complessa o in una proteina primitiva, perché tutto questo prima dell'apparizione del codice genetico delle proteine dell'RNA. No? Allora, per caso non abbiamo fatto esperimenti, non abbiamo esplorato questa possibilità in un senso teorico o in un senso sperimentale ancora. Dunque, grazie, mi complimento per la presentazione e volevo solo chiedere una sua opinione su cosa pensa dei cicli di amplificazione autocatalitica, la reazione di Sohai, della chiralità, questi elementi, che ruolo possono aver avuto nella vita. Ecco, poi non sapevo dei problemi che ha avuto Miller col maccartismo, ma è andata molto peggio a Cayman, il chimico nucleare, gli fu addirittura tolto il passaporto, tentò il suicidio. Quindi ecco, la ringrazio, un'ottima presentazione, mi piacerebbe sapere cosa pensa della reazione di Sohai, ecco, di queste cose. Sì, questa reazione è interessantissima e io credo che è un problema aperto. Io non ho letto nessuno, io non ho lavorato l'origine della chiralità. Mi ricordo che una volta l'ho detto a Joan Oró, che era un grande chimico catalano che ha lavorato sulla sintesi delle matone dell'RNA, del DNA, dell'analisi del meteorito. Lui mi ha detto, e tu, il tuo futuro all'origine della vita, che hai pensato? E le ho detto, perché no la chiralità? E mi ha detto, Antonio, ti raccomando un altro problema, perché con questo non ha nessuna possibilità. E la situazione è ancora la stessa, perché non sappiamo come applicare questa reazione alle condizioni delle terre primitive. Ma posso raccontare una storia molto interessante per me della reazione di Oparin sull'origine della chiralità. Oparin era un marxista molto ortodosso.
E una volta abbiamo parlato, l'ho conosciuto benissimo, abbiamo parlato sull'origine della chiralità e io le ho detto per caso è che abbiamo la chiralità che si osserva in biologia. E mi ha detto no, era un no molto preciso, chiaro, perché per un marxista ortodosso è impossibile dare al caso un ruolo ontologico. Io credo che in questo, o Parin si è equivocato, si aveva sbagliato, ma per me era molto interessante guardare come la sua concezione ortodossa del marxismo, che è stata utilissima per capire questi livelli di complessità nel secondo libro, e allo stesso tempo una limitazione per capire una concezione moderna del caso, no? Posso solo chiederti una cosa che mi ha colpito quando, prima che Stanley Miller pubblicasse, che fine ha fatto la pubblicazione che era, diciamo, riportata su... Sì, questo è molto molto interessante perché Harold Urey, il professore di Miller, era molto fiero. Sì. Molto fiero del suo studente, del risultato, e ha tenuto un'invitazione per parlare all'Università di Ohio, ha parlato del mio studente Stanley Miller che ha fatto questo esperimento e il professore McNevin da subito ha fatto la ripetizione e dopo le hanno fatto l'interview nella prensa, nel New York Times. McNevin non ha pubblicato nessun articolo e ha pubblicato un abstract lungo nella riunione dell'associazione American Association of Geophysics and Geochemistry, ma non ha avuto nessun'altra pubblicazione. Va bene, c'è qualche ulteriore domanda, altrimenti finiamo qui questa interessante relazione. Ringraziamo moltissimo il professore di essere venuto qui, di aver parlato in italiano e quindi vi auguro a tutti una buona serata. Grazie. Muchas gracias.